Dai vieni qua maiala, vieni qua maiala, ammazziamo tutti questi maialini Ed attenzione Marco Togno e Tonni scappa ma viene scopato là dietro Marco Togno si gira, procede con il cazzo per evitare il dramma, muori Marco Togno da oggi per voi sono anche suuus E ha un occhiali rosa Rosa come quel maiale di merda Ma ci rendiamo conto che Marco Togno è sumus E quando arriveremo tutti insieme al milione di iscritti Voi potrete dire sei frocio e sei un pezzo di merda Iniziamo subito a scopare il manzo all'ombra di questi imponenti quercion Metto il cazzo direttamente qua dove nessuno la può vedere Erere No scusate quella è un'altra cosa Andiamo suuus a cercare la pietra Non faccio come i nabbi di merda Chiusano il cazzo Inizio con le mie belle manine E giù cercherai la f***a Ed eccola qua La f***a granitica direttamente dalle dolomiti Dai scopa E poi pian piano se non me ci faccio il buro piccone E adesso abbiamo un po' di pietruzze Facciamo gli upgrade Gli acqua mi già Grazie a tutti.